scontro fra goku e vegeta sei troppo! dove sei? sono qui come fa? è una mossa, non te la posso guarda lì chi c'è? non c'è nessuno dove sei? te l'hai trasporto! sei in trappola chi è in trappola adesso? ora sei più di tu te l'hai trasporto questa volta ho vinto io ma la prossima è luce che non puce